Un'indagine delle Fiamme Gialle del Comando Provinciale di Treviso, iniziata a fine 2021 sul superbonus edilizio del 110%, ha portato alla luce ad una truffa ai danni di 2000 persone da parte della AMG Group, società con sede legale a Conegliano. Una truffa che ha investito tutto il nord Italia per un totale di 2 milioni di euro, in particolare Veneto e Friuli Venezia Giulia. Oltre 2000 distribuite tra il Veneto, dove abbiamo registrato circa 1400 persone che hanno subito questa tipologia di frode, il Friuli si attesta su 350 vittime, la Lombardia 260 circa, e in ultimo anche l'Emilia-Romagna con 40 casi e il Piemonte con 12. La società trevigiana, tra il 2020 e il 2022, ha messo in atto uno schema truffaldino facendo credere agli interessati di poter accedere alle detrazioni secondo un pacchetto chiave in mano, includendo tutti gli aspetti del superbonus e, inoltre, assicurava che avrebbe restituito le somme per gli studi di fattibilità, somme comprese tra i 300 e i 2.500 euro, solo a fine dei lavori di riqualificazione. Ma la società non ha mai fatto partire neppure un cantiere. La scoperta della Guardia di Finanza è arrivata grazie alle denunce dei 350 cittadini che sono cominciate ad arrivare in numero sempre maggiore, fino a far scoprire l'intera rete. I 2 amministratori che gestivano la società sono stati nel frattempo denunciati alla Procura della Repubblica. I truffatori rischiano la condanna fino a 5 anni di reclusione, mentre per quanto concerne la società abbiamo accertato lo stato di insolvenza. I truffati potranno costituirsi parte civile nel procedimento penale e cercare di ottenere gli importi pagati con l'inganno alla società trevigiana. Anche in questa circostanza è stata la partecipazione attiva della cittadinanza a far emergere il reato. In questa indagine è emersa ancora una volta l'importanza di rivolgersi alla magistratura e alla Guardia di Finanza per contrastare truffe seriali connotate da particolare insidiosità. Questo a beneficio dei cittadini onesti e degli operatori economici che rispettano la legge.